che ti fai male il peperone ti fai male il nuovo peperoncio non ho aperto bocca allora hai aperto le occhie maledì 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 attenzione e levo il peperone all'occhio piano con baruzzo si ma levo il peperone all'occhio non mettete l'occhio nel nasetto mio e levo il peperone all'occhio siete pure con baruzzo ma se dà fastidio smontano le metto in tasca che l'avete preso per un'automobile che ci sono i pezzi di ricambio piano